Leggiamo per favore, cari fratelli, nella lettera di Paolo ai Romani al capitolo 10. Capitolo 10, verso 14 e 15. Versetti 14 e 15. Come dunque invocheranno essi colui nel quale non hanno creduto? E come crederanno in colui del quale non hanno udito parlare? E come udiranno se non vi è che chi predichi? E come predicherà altri se non è mandato? Siccome è scritto: quanto son belli i piedi di coloro che evangelizzano la pace, che evangelizzano le cose buone. Seconda Timoteo capitolo 4, por favor. Andiamo in seconda Timoteo al capitolo 4 ora. Los primeros dos versículos. I primi due versetti di seconda Timoteo 4. Io dunque ti protesto nel cospetto di Dio e del Signor Gesù Cristo, il quale ha da giudicare i vivi e i morti nella sua apparizione e nel suo regno, che tu predichi la parola, che tu faccia istanza a tempo e fuor di tempo. Riprendi, sgrida, esorta con ogni pazienza e dottrina. Esta noche, queridos hermanos, quiero continuar con el tema que venimos tratando hace varias noches. Questa sera, miei cari fratelli, desidero continuare col tema nel quale abbiamo meditato già da diverse sere, anche in altre adunanze. ¿Qué es el Evangelio y cómo predicarlo? E cioè il tema è: cos'è l'Evangelo e come dobbiamo predicarlo. El primer punto lo expreso así. Il primo punto stasera lo esprimo come segue. Nuestra predicación se vacía de contenido. La nostra predicazione si svuota di contenuto si no consiste en una exposición de las Escrituras, se non consiste in una esposizione della Scrittura, porque la vitalidad del Evangelio perché la vitalità dell'Evangelo reside en la fuerza de sus doctrinas. Risiede appunto nella forza della sua dottrina. La Iglesia cristiana, a través de los siglos, la Chiesa cristiana attraverso i secoli ha tenido que enfrentar ataques de diversos caracteres. Ha dovuto affrontare attacchi di diverso carattere. En nuestro tiempo el ataque es a la Biblia. Nel nostro tempo attuale l'attacco del nemico è contro la Bibbia. Es decir, que el ataque es al mensaje de la Iglesia. Vale a dire che l'attacco è proprio contro il messaggio della Chiesa. Detrás de los ataques a la Biblia, dietro agli attacchi contro la Bibbia y detrás del poco aprecio que existe sobre algunas doctrinas, e dietro al poco valore che si dà ad alcune dottrine, hay que ver siempre el incambiable ataque satánico. Dobbiamo vedere sempre quell'immutabile attacco di Satana. El enemigo está detrás. Il nemico è dietro a queste cose. Y toda la historia de la iglesia cristiana, e tutta la storia della Chiesa cristiana puede concebirse como la historia, si può concepire come la storia de los intentos del enemigo por destruirla por dentro. Dell'intento del nemico che cerca di distruggerla dal di dentro. Para desnaturalizar su mensaje. Per snaturalizzare il suo messaggio. Este es, a mi juicio, el gran problema de hoy. Questo, a mio giudizio, è il gran problema che dobbiamo affrontare oggi. El gran problema de hoy es la predicación. Il grande problema di oggi è proprio la predicazione. Todos nosotros nos preguntamos, ¿de qué tema voy a predicar hoy? Tutti noi ci domandiamo sovente su quale tema predicherò oggi. Y nos preguntamos, ¿cómo he de llegar al hombre de hoy? E ci domandiamo come dovrò fare per arrivare all'uomo di oggi. Algunos hablan de temas que llaman de rigurosa actualidad. Alcuni parlano di temi che siano di rigorosa attualità. Otros dicen que hablan de los temas que interesan al hombre. Altri dicono che parleranno di temi che interessano proprio l'uomo. Y por eso toman sus temas de los titulares de los diarios. E per questo motivo essi scelgono i loro temi prendendo i titoli dai giornali. Otros hablan lo que la gente quiere oír. Altri parlano delle cose che la gente ama ascoltare. O de lo que la gente necesita. O di quello che la gente ha bisogno di ascoltare. Hay quienes comienzan a predicar sin citar la Biblia. Ci sono di quelli che cominciano perfino a predicare senza citare la Bibbia. Ponen delante sus propias brillantes ideas.
mettono davanti agli ascoltatori le loro proprie brillanti idee. Y digo brillantes entre comillas. E io dico brillante fra virgolette. Algunos hay que leen un pasaje, Ci sono alcuni che leggono un passo della scrittura, per pero esempio, luego no lo explican. però dopo non lo spiegano, leggono il passo e poi lo dimenticano. Desde luego, queridos hermanos, E da questo punto, miei cari fratelli, tenemos que hacer todo el esfuerzo posible para ser comprendidos por el hombre común. dobbiamo fare tutti gli sforzi possibili per essere compresi dall'uomo comune. Y desde luego Dios puede utilizar todos los medios. E da quel momento Dio può utilizzare tutti i suoi mezzi. Pero tenemos que preguntarnos, ¿cuál es el método de la Biblia? Ma dobbiamo domandarci qual è il metodo della Bibbia. ¿Tiene la Biblia algún método para enseñarnos? C'è forse nella Bibbia qualche metodo che ci insegni come dobbiamo fare? El método de la Biblia Ebbene, il metodo della Bibbia no consiste en tratar los problemas aisladamente. non consiste nel trattare i problemi in forma isolata. El método es otro. Il metodo della Bibbia è ben altro. Consiste no en decir cómo las cosas tendrían que ser en el mundo, Non consiste nel dire come dovrebbero andare le cose nel mondo, sino que consiste en desplegar la verdad acerca de Dios. ma consiste, il metodo divino, nello spiegare qual è la verità intorno a Dio. Y entonces mostrar cómo esta verdad E dopo ciò mostrare come questa verità se aplica a una situación dada de nuestra vida. si applica ad una situazione data nella nostra vita. A veces se piensa que hay que hablar de los temas de rigurosa actualidad. A volte si pensa che dobbiamo parlare dei temi che sono di rigorosa attualità, De los temas que preocupan a la gente. dei temi che preoccupano giornalmente la gente. Y entonces se predica sobre algunos temas. E allora si predica sopra alcuni temi, Por ejemplo, los temas de la política o de la ciencia, per esempio sul tema della politica o della scienza, los problemas sociales o de la economía. i problemi sociali o i problemi economici. Se habla de la guerra, de la pornografía, Si parla della guerra, si parla della pornografia, de la droga, del divorcio, si parla della droga, si parla del divorzio, de la eutanasia, del hambre, si parla dell'eutanasia, si parla della fame nel mondo, de la ecología. si parla dell'ecologia. Todo esto se ha intentado ya en muchas partes. Ebbene, tutto questo modo di fare è già stato tentato e provato in molte parti del mondo. Se ha predicado sobre estos temas con bastante intensidad. Si è predicato sopra tutti questi temi con abbastanza intensità. ¿Cuál fue el resultado? E qual è stato il risultato? El resultado fue que la gente dejó de asistir a las iglesias. Il risultato è stato che la gente ha cessato di assistere alle riunioni della Chiesa, Porque dijo que no valía la pena ir allí. perché hanno detto che non valeva la pena andare lì, Porque allí se escuchaba lo mismo que se escucha en la televisión y en la radio. perché lì si ascoltava le stesse cose che si ascoltano dalla televisione e dalla radio. Una revista evangélica del norte de Europa Una rivista evangelica del nord Europa publicó los temas de los mensajes que habían sido dados en una ciudad pubblicò i temi della predicazione che era stata fatta in una città durante un mes. durante un mese. Y entonces citó la lista de los temas que habían sido predicados. E allora citò questa rivista tutti i temi di questi messaggi o predicazioni che erano state fatte. Y al final el escritor de la revista se preguntaba, E alla fine l'autore di questo articolo della rivista si domandava, después de todo esto, dopo tutto ciò, ¿por qué no predicar a Cristo y a este crucificado? perché non predicare Cristo e Cristo crocifisso? Sí, queridos hermanos, no defraudemos a la gente. Sì, miei cari fratelli, non dobbiamo defraudare la gente. La gente está esperando que les demos una palabra de Dios. La gente sta aspettando che noi offriamo loro una parola di Dio. La gente está necesitando una palabra de Dios. La gente ha bisogno di una parola di Dio. Miles están esperando que alguno les hable de Dios. Migliaia e migliaia stanno aspettando che qualcuno parli loro di Dio. Podemos y debemos usar ilustraciones. Possiamo e dobbiamo usare delle illustrazioni. Podemos utilizar variadas historias, Possiamo utilizzare varie storie, hechos de la vida, fatti della vita pratica, pero con una condición, però ad una condizione, de que esto ilustre, que subraye una verdad bíblica. e cioè che queste illustrazioni sottolineino e illustrino una determinata verità biblica.
Podemos usar hasta expresiones comunes. Possiamo anche usare delle espressioni molto comuni, Siempre que las llenemos de contenido, sempre però che noi riempiamo queste espressioni di contenuto con las grandes ideas de la Biblia. con le grandi idee o pensieri della Bibbia. Voy a citar a dos grandes comentaristas. Voglio citare due grandi commentatori. Uno es Calvino, que Uno dice: è Calvino, che dice: aquellos que son fuertes en el fervor y en la agudeza. coloro che sono forti nel fervore e nella acutezza mentale Y que no están fortificados en la doctrina sólida, e che non sono però fortificati nella solida dottrina, hacen un gran ruido pero no construyen nada definitivo. fanno un gran rumore ma non costruiscono nulla di definitivo, Porque construyen sin fundamento. perché costruiscono senza fondamenti. Hasta aquí la cita de Calvino. Fin qui è la citazione che ho voluto fare di Calvino. Un gran escritor en español que se llama Trenchard Un grande scrittore in spagnolo che si chiama Trenchard dice que debe entenderse dice che si deve que comprendere en la predicación hay que hacer un esfuerzo por comprender las necesidades del oyente. che nella predicazione bisogna fare uno sforzo per comprendere prima le necessità delle persone che ascoltano, Presentando el Evangelio mediante palabras que son propias de nuestra época. presentando l'Evangelo con delle parole che sono proprietà della nostra epoca. Él dice: vivimos en días superficiales, Ed egli diceva, viviamo in giorni di superficialità, donde muchos hermanos creen saber mucho dove molti fratelli credono di saperla lunga, di sapere molto, y abundan toda suerte de ideas e abbondano con ogni sorta di idea, en cuanto a lo que requiere nuestro tiempo y nuestra sociedad. in quanto che ciò che ha bisogno il nostro tempo e la nostra società, La saludable reacción e la salutare reazione en contra de una presentación demasiado teológica del Evangelio contro una presentazione troppo teologica dell'Evangelo lleva a muchos predicadores ha portato o porta molti predicatori a aprovechar medios psicológicos ad approfittare o adottare dei mezzi psicologici para anunciar un mensaje que apenas tiene contenido doctrinal. per annunziare un messaggio che tiene appena qualche senso dottrinale. Trenchard subraya que el verdadero siervo de Dios E Trenchard sottolinea che il vero servo di Dio confiará únicamente en lo que Dios ha revelado en Cristo. confiderà unicamente in ciò che Dio ha rivelato in Cristo. Notemos, hermanos, cómo estas palabras, Notiamo, fratelli, come queste parole, estas que hemos citado, queste che noi abbiamo citato, se refieren a un peligro permanente si riferiscono ad un pericolo che è permanente y se aplican a nuestra realidad actual. e si applicano alla nostra realtà attuale. Sí, si se nos dice que hoy tenemos que ser prácticos, Sì, se ci viene detto che oggi noi dobbiamo essere pratici que hay que hablar de lo que la gente necesita, e bisogna parlare di ciò che la gente ha bisogno di udire, respondemos rispondiamo que lo que tenemos que dar a la gente es lo que Dios ha revelado. che ciò che noi dobbiamo dare alla gente è ciò che Dio ci ha rivelato, Y lo que Dios ha revelado, eso es lo que la gente necesita. e ciò che Dio ha rivelato è proprio ciò che la gente ha bisogno. Tengo un segundo punto. Ho un secondo punto. La predicación tiene que consistir en una exposición bíblica, La predicazione deve consistere in una esposizione biblica apoyada por el Espíritu Santo. appoggiata dallo Spirito Santo. ¿Para qué? Perché? Para que se establezca un diálogo entre el alma y Dios. Perché si stabilisca durante la predicazione un dialogo tra l'anima e Dio. Los 4 evangelios, desde Mateo a Juan, I 4 Evangeli da Matteo a Giovanni siguen siendo la literatura más preciosa que podemos ofrecer. continuano ad essere la lettura più preziosa che noi possiamo offrire. Estos 4 monumentos de las Escrituras Questi 4 monumenti della Sacra Scrittura han obrado y siguen obrando hanno operato e continuano ad operare como el testimonio infalible de Jesucristo. come la testimonianza infallibile di Gesù Cristo, Aun cuando entre ellos existe gran variedad de relatos, anche se in essi vi è gran varietà di racconti, siempre expresan un mismo impresionante lenguaje si esprimono sempre con un impressionante linguaggio y siempre muestran a la misma inigualable persona. e mostrano sempre la stessa e ineguagliabile persona. Los 4 evangelios I 4 Evangeli son historia y son predicación. sono storia e sono anche predicazione. Son ambas cosas.
Sono ambo le cose. Son historia porque describen acontecimientos. Sono storia perché descrivono avvenimenti. Y son predicación E sono predicazioni porque constituyen una apelación perché costituiscono un appello a que sean creídos. alla gente perché siano creduti. Fueron revelados para que sean creídos. Furono rivelati perché siano creduti. ¿Qué importancia tiene, queridos hermanos, Che importanza hanno dunque, cari fratelli, que el Espíritu Santo utilice invariablemente la Biblia? che lo Spirito Santo utilizzi invariabilmente sempre la Bibbia? Algunos piensan que el don de la predicación Alcuni pensano che il dono della predicazione consiste en la facilidad de palabra consiste in una facilità di parola y que el hombre puede valerse de la Biblia. e che l'uomo può servirsi della Bibbia. Un predicador es uno que abre la escritura, Ma un predicatore è un uomo che apre le scritture, es uno que se somete a la escritura, è un uomo che si sottomette alle scritture se introduce en las profundidades e si introduce nelle profondità delle scritture y las expone en detalle, e le espone dettagliatamente, siguiendo al texto. seguendo il testo. Pero hoy hay una predicación Ma oggi c'è invece una que predicazione no surge del estudio. che non sorge dallo studio della scrittura. Y hay quienes pretenden enseñar sin estudiar. E ci sono di coloro che pretendono di insegnare senza studiare la scrittura. Hay quienes menosprecian a los estudiosos E ci sono di quelli che sprezzano gli studiosi por el solo hecho de serlo. per il solo fatto che sono studiosi. Hay quienes tienen en poco a los libros de los grandes hombres de Dios. Ci sono di quelli che non danno alcun valore ai libri di grandi uomini di Dio. Por lo tanto, menosprecian el ministerio escrito de otros. E perciò sprezzano anche il ministero scritto di altri. No se debe inducir a nadie Non si deve indurre nessuno a que se aleje de los buenos libros. che si allontanino dai buoni libri. Así como tenemos que apreciar el ministerio hablado, Così come noi dobbiamo apprezzare il buon ministero di parola, tenemos que apreciar el ministerio dobbiamo apprezzare anche il ministero cuando toma la forma escrita. quando prende la forma scritta. Algunos pretenden presentar un falso dilema. Alcuni pretendono presentare un falso dilemma. Dicen que en lugar de leer 3 horas un libro, Dicono che invece di leggere per 3 ore un libro, hay que leer 3 horas la Biblia. bisogna leggere 3 ore la Bibbia. Este es un falso dilema. Questo però è un falso dilemma. La Biblia no se opone a los libros. La Bibbia non è che si opponga ai libri. Los buenos libros I buoni libri son buenos porque ayudan a entender la Biblia. sono buoni quando ci aiutano a intendere, a comprendere la Bibbia. Y como ha dicho el gran Spurgeon, E come ha detto il grande Spurgeon, el que no lee nunca será leído. colui che non legge non sarà mai letto. Y el que no cita nunca será citado. E colui che non cita non sarà mai citato. Hay líderes que basan su mensaje Ci sono dei leaders che basano il loro messaggio en las noticias de los diarios. sulle notizie del giornale. Hay quienes piensan que para llegar a la gente Ci sono di coloro che pensano che per poter arrivare alla gente hay que utilizar un lenguaje vulgar bisogna utilizzare un linguaggio volgare, o que se llega más fácil a la gente oppure pensano che si può arrivare più facilmente alla gente usando vestimenta popular. usando vestiti o presentazioni popolari. Cuando así se procede, E quando si procede in questo modo, se ignora cómo se hace un predicador. si ignora completamente come si forma un predicatore. Un predicador se hace de rodillas. Un predicatore si forma in ginocchio. La autoridad no la da la elocuencia. L'autorità non gliela dà la sua eloquenza. La autoridad la da la unción del Espíritu Santo. L'autorità gliela dà solo l'unzione dello Spirito Santo. Cuando así se procede, E quando si procede in questa maniera, es decir, cuando se pretende llegar a la gente con cosas vulgares, e cioè quando si pretende di poter arrivare alla gente con delle cose volgari, se está ignorando si sta ignorando que lo más importante en el predicador che la cosa più importante per il predicatore es la consagración de su corazón a Dios. è la consacrazione del suo cuore a Dio. La única cura para este liderazgo falso, no escritural, L'unica cura per questi predicatori o queste predicazioni false, che non sono scritturali,
es la dedicación al estudio sistemático de la Escritura. L'unico rimedio è quello di dedicarsi allo studio sistematico delle Sacre Scritture. Porque este estudio Perché questo studio está destinado a formar hombres de convicción. è destinato a formare uomini di ferme convinzioni. Aquí, hermanos, arribamos a una conclusión. E qui, cari fratelli, noi arriviamo ad una importante conclusione. Se la voy a decir como la creo. Voglio dirvela come io la credo. ¿No estará Dios llamándolo a usted Dio non starà chiamando te al estudio serio de la Sagrada Escritura? allo studio serio della Sacra Scrittura. ¿Cuál es la más grande deficiencia del mundo de hoy? Qual è la più grande deficienza del mondo di oggi? Podemos citar muchas deficiencias en nuestro mundo. Possiamo citare molte delle deficienze del nostro mondo. Algunos piensan que el avance de ciertos pecados, Alcuni pensano che l'avanzamento di certi tipi di peccato, que la propia sociedad humana considera graves, che la società stessa umana considera gravi, consideran que eso es lo que caracteriza al mundo de hoy. e considerano che questo è ciò che caratterizza il mondo di oggi. E incluyen así la pornografía, la inmoralidad, E includono, per esempio, in questo grave decadimento la pornografia la inmoralidad, e la immoralità, la droga, la violencia. la droga, la violenza. No hay duda de que estos son graves males Non vi è dubbio che questi sono dei mali gravi y que la Iglesia debe denunciarlos e che la Chiesa deve denunziarli questi por mali, lo que son, por su gravedad. per quello che sono, cioè per la loro gravità. Pero me permito discrepar, Ma mi permetto no di compartir, non condividere totalmente de questo, que esto sea la cosa más grave del mundo de hoy. che questa sia la cosa più grave del mondo di oggi. A mi juicio, al mundo lo caracteriza algo mucho más importante. A mio giudizio il mondo è caratterizzato da qualche cosa di molto più grave, di molto più importante. ¿Qué es lo que caracteriza al mundo de hoy? Cos'è dunque che caratterizza il mondo empio di oggi? ¿Cuál es la grave deficiencia del mundo de hoy? Qual è la grave deficienza del mondo di oggi? A nuestro mundo le falta algo esencial. Al nostro mondo manca proprio qualcosa di essenziale. Le falta diálogo con la Biblia. Gli manca il dialogo con la Bibbia, Le falta diálogo con la palabra de Dios. cioè gli manca il dialogo con la parola scritta di Dio. Y porque les falta diálogo con la palabra de Dios, E perché manca al mondo il dialogo con la parola di Dio, los hombres se desprecian a sí mismos, gli uomini sprezzano loro stessi, se envilecen, si avviliscono hablan de matar el tiempo e parlano di ammazzare il tempo y juzgan su vida sin sentido. e giudicano la loro vita come una vita senza senso. Los hombres de hoy dialogan con la televisión. Gli uomini di oggi preferiscono dialogare con la televisione. Los niños dialogan con la televisión. I bambini stessi dialogano con la televisione. Pero eso no es un diálogo, Ma questo non è un dialogo, es un monólogo. è un monologo. El hombre permanece mudo. E l'uomo rimane muto. El hombre es tratado como un ser sin ideas. E l'uomo viene trattato così come un essere che non ha ideali. ¿Qué tiene que ver esto con la predicación? Che cosa ha da vedere ciò con la predicazione, forse direte? La predicación tiene que dar al hombre lo que más le falta. Ebbene, la predicazione deve dare all'uomo ciò che più di tutto gli manca. La predicación está destinada La predicazione è destinata a establecer un diálogo entre el alma y Dios. a stabilire un dialogo tra l'anima e Dio. Sí, queridos hermanos. Sì, miei cari fratelli. Entre las muchas voces con que el mundo bombardea al pecador, Tra le molte voci con le quali il mondo sta bombardando i peccatori, él tiene que entender que hay una voz que viene de arriba. il peccatore deve comprendere che c'è una voce che viene dall'alto. Hay una voz que viene de Dios. C'è una voce che viene da Dio stesso. Esta voz llega al hombre por medio de la palabra. E questa voce arriva all'uomo per mezzo della parola. ¿Por qué? Perché? Porque la palabra es la autocomunicación de Dios. Perché la parola è la autocomunicazione di Dio. Dios vive en sus palabras habladas. Dio vive nella sua parola parlata o predicata. La palabra de Dios no está muerta. La parola di Dio non è morta. La palabra de Dios actúa. La parola di Dio agisce. Porque el Espíritu Santo habla en las Escrituras. Perché lo Spirito Santo stesso è quello che apre le scritture. ¿Cómo hace para hablar? E come fa per parlare? El Espíritu Santo produce convicción de pecado. Lo Spirito Santo produce anzitutto convinzione di peccato. Siempre guía a la verdad.
e guida sempre l'anima alla verità. Interpreta a Cristo a nuestras almas. Interpreta Cristo all'anima nostra. Pero el Espíritu Santo no obra en el vacío. Ma lo Spirito Santo non opera nel vuoto. Utiliza invariablemente la palabra. Utilizza invariabilmente la parola. Impresiona la mente y la conciencia del pecador. Impressiona la mente e la coscienza del peccatore. Y así la verdad de Dios queda grabada en el alma. E così la verità di Dio rimane incisa nell'anima. El diálogo comienza cuando Dios habla. Il dialogo comincia quando Dio parla. El diálogo comienza porque Dios quiere hablar. Il dialogo comincia perché Dio vuole parlare. El diálogo comienza porque Dios encuentra un punto de contacto con el hombre. Il dialogo comincia perché Dio sa incontrare un punto di contatto con l'uomo. Y por eso es tan importante la obra del Espíritu Santo. Ed è per questo che è molto importante l'opera dello Spirito Santo. ¿Cuál es este punto de contacto? Qual è questo punto di contatto allora? Este punto de contacto entre Dios y el hombre Questo punto di contatto fra Dio e l'uomo es la convicción de pecado. è la convinzione di peccato. Ahora tenemos que preguntar, Ora noi dobbiamo domandarci, ¿por qué queda tan poco fruto de tanto esfuerzo evangelístico? perché osserviamo che vi è poco frutto dopo tanto sforzo evangelistico? ¿Por qué queda tan poco fruto después de tantas manifestaciones de fe? Perché rimane tanto poco frutto dopo tante manifestazioni di fede? No pretendo tener una respuesta única Io non pretendo di avere una risposta unica para un asunto que seguramente depende de varios factores. per parlare di un fatto che certamente dipende da vari fattori. Pero tenemos derecho a preguntarnos Però abbiamo diritto di domandarci si en parte esto no se debe se in parte tutto questo fallimento non è dovuto a que la convicción de pecado no ha tenido lugar. al fatto che la convinzione di peccato non ha avuto luogo. Tenemos derecho a preguntarnos Abbiamo diritto di domandarci si en nuestra predicación se nella nostra predicazione hemos dejado obrar a Dios. abbiamo lasciato operare Dio. Notemos, hermanos, que es el Espíritu Santo el que obra esta convicción. Notiamo, fratelli, che è lo Spirito Santo che opera questa convinzione. A Pablo el apóstol, Paolo l'Apostolo, uno de los más grandes santos que ha tenido la Iglesia, uno dei più grandi santi che la Chiesa ha avuto, esta convicción questa convinzione, lo llevó a reconocerse como el primero de los pecadores. ebbene, questa convinzione ha portato appunto Paolo a riconoscersi come il primo dei peccatori. ¿Cuál es la finalidad de la convicción de pecado? Qual è lo scopo della convinzione di peccato? ¿Para qué Dios tiene que darme a mí convicción de pecado? Perché Dio deve dare a me la convinzione di peccato? Tanto cuando vine la primera vez a Cristo como en todo el curso de mi vida. Tanto quando sono venuto per la prima volta a Cristo come in tutto il corso della mia vita, sempre deve convincermi di peccato. La convicción de pecado La convinzione di peccato tiene por finalidad ha per finalità o per scopo sacar al hombre de la seguridad en sí mismo. togliere l'uomo da quella falsa sicurezza che ha in se stesso. Me tiene que sacar a mí de la seguridad en mí mismo. Deve togliere me da quella sicurezza che io penso di avere in me stesso. Me tiene que sacar de la propia confianza en mí mismo. Deve togliermi dalla propria fiducia che ho in me stesso. Me tiene que sacar de la frivolidad en que vivo. E deve togliermi fuori dalla frivolità nella quale io vivo. ¿Para qué? Perché? Para que aprenda a contemplar la vida Perché io impari a contemplare la vita a la luz de la eternidad, alla luce della eternità, a la luz del juicio de Dios contra el pecado. alla luce del giudizio di Dio contro il peccato. Esta convicción Questa convinzione le recuerda al hombre su deuda con Dios ricorda all'uomo il debito che l'uomo ha con Dio e inicia el camino de la conversión. e comincia così il cammino della conversione. La convicción de pecado La convinzione di peccato tiene como suprema finalidad ha come suprema fine quebrantar al corazón rompere il cuore y prepararlo para que escuche a Cristo que le llama. e prepararlo perché ascolti Cristo che lo sta chiamando. Cuando el pecador responde, Quando il peccatore risponde, el Espíritu Santo continúa obrando, lo Spirito Santo continua ad operare in lui hace su obra más completa. e fa la sua opera più completa. Si el hombre responde, Se l'uomo risponde, por pequeña que sea su respuesta, per piccola che sia la sua risposta, entonces el Espíritu Santo
allora lo Spirito Santo, mediante un lavamiento que regenera, mediante un lavamento che rigenera, il lavacro della rigenerazione, y lo hace por la palabra de Dios, che è un lavamento che egli opera per mezzo della parola di Dio, restaura al alma perdida restaura l'anima perduta a la comunión con Dios. alla comunione con Dio. Sí, queridos hermanos, Sì, miei cari este fratelli, punto es definitivo. questo punto è definito, è La definitivo. predicación tiene que establecer un diálogo La predicazione deve dunque cercare di stabilire un dialogo entre el alma y Dios. tra l'anima che ascolta e Dio. La predicación abre este diálogo La predicazione apre questo dialogo cuando consiste en una exposición del texto de la Biblia. quando questa predicazione consiste in una vera predicazione della Bibbia, Del texto de la Biblia. del testo della Bibbia. Tengo un tercer punto. O un terzo punto. Siempre estamos queriendo enfatizar el mismo punto. Noi vogliamo sempre cercare di sottolineare o mettere in rilievo lo stesso punto. Que nuestra, O il primo punto. que nuestra predicación Che la nostra predicazione tiene que consistir en una exposición del texto bíblico. deve consistere in una esposizione del testo biblico. Y aquí tenemos otra razón más. E qui abbiamo altri motivi ancora per fare così. Nuestra predicación tiene que consistir en eso La nostra predicazione deve consistere proprio in ciò, porque la conversión del pecador perché la conversione del peccatore es el resultado è il risultato de la eficacia sobrenatural de la palabra de Dios della efficacia soprannaturale della parola di Dio que engendra la fe. che genera, che produce la fede. Le voy a repetir la esencia de este pensamiento. Voglio ripetere l'essenza di questo pensiero. La predicación tiene que consistir en una exposición del texto bíblico La predicazione deve consistere in una esposizione del testo biblico porque la conversión del pecador perché la conversione del peccatore es el resultado de la eficacia sobrenatural de la palabra de Dios. è il risultato dell'efficacia soprannaturale della parola di Dio, Que engendra la fe. la quale genera o produce la fede. La responsabilidad del predicador no es convertir a nadie. La responsabilità del predicatore non è affatto quella di convertire qualcuno. Ningún predicador puede convertir a ninguna persona. Nessun predicatore può convertire una persona. Nuestra predicación tiene que consistir en una exposición del texto La nostra predicazione, ripeto, deve consistere in una predicazione del testo biblico porque en el corazón de todo hombre perché nel cuore di ogni uomo hay un santuario privado c'è un santuario privato al que nadie tiene acceso. al quale santuario nessuno può accedere Y lo único que penetra en este santuario es la palabra de Dios. e l'unico che può accedere a questo santuario segreto dell'uomo è la parola di Dio. En usted y en mí hay un santuario privado In te ed in me c'è questo santuario privato que ha sido creado por Dios. che è stato creato da Dio Y el único que tiene acceso a ese santuario es la palabra de Dios. e l'unico o l'unica che ha accesso a questo santuario è la parola di Dio. Yo creo esto firmemente. E io credo questo fermamente. Lo he aprendido en la Biblia L'ho imparato nella y Bibbia lo veo en la experiencia de muchos queridos hermanos míos. e lo vedo nell'esperienza di molti miei fratelli. Ella, la palabra de Dios, Essa, la parola di Dio, se abre su propio camino hacia el alma. da lei stessa si apre il proprio cammino verso l'anima. No necesitamos agregarle música al final. Non abbiamo bisogno di aggiungervi la nostra musica alla fine. No necesitamos agregarle liturgia. Non abbiamo bisogno di aggiungervi la nostra liturgia O ilustraciones lacrimógenas. o anche le nostre illustrazioni lacrimevoli o emozionanti. Todo en la predicación depende de Dios. Tutto nella predicazione dipende da Dio solo. La palabra es el medio supremo de la revelación de Dios. La parola divina è il mezzo supremo della rivelazione di Dio. La palabra es lo que permite a Dios expresarse. La parola è quella che permette a Dio di esprimersi. La palabra es lo que permite a Dios mostrarse como Él es. È la parola che permette a Dio di mostrarsi all'anima come Egli è. En el hebreo antiguo, Nell'antico ebreo, que se utiliza en el Antiguo Testamento, l'ebreo, la lingua ebrea che si utilizza nell'Antico Testamento, hay un vocablo hebreo, es el vocablo davar. c'è un vocabolo ebreo che è il vocabolo davar. ¿Sabe lo que significa? Sapete cosa significa? Significa que la palabra Significa che la parola es lo que sale de Dios. è ciò che esce da Dio.
Mire qué pensamiento interesante. Guardate che pensiero interessante. Sí, queridos hermanos, no es mi palabra la que hace la obra. Sì, miei cari fratelli, non è la mia parola che compie l'opera. No es nuestra palabra la que hace la obra. Non è la vostra parola che farà l'opera. Sin embargo, ¿cuánto dependemos de nuestra palabra? E tuttavia quanto noi dipendiamo dalla parola Para ganar la atención de nuestros oyentes. per guadagnare l'attenzione dei nostri ascoltatori. Confiemos en la palabra de Dios. Confidiamo dunque nella parola di Dio. No la podemos usar para hacer cosas. Non la possiamo usare per fare delle cose, Ella las hace. ma è lei, la parola stessa, che fa queste cose. La palabra no cuenta la historia. La parola non cuenta la historia. racconta la storia, La palabra hace la historia. ma la parola di Dio fa la storia. La predicación se hace La predicazione si compie para que toda alma perché tutte le anime entre en una relación salvadora con Cristo. entrino in una relazione salvifica con Cristo. Vamos a mirar en detalle Romanos 10, el pasaje que hemos mirado hoy. Andiamo a guardare più dettagliatamente oggi il passo di Romani 10, En los versos 14 y 15. i versetti 14 e 15. Observe cómo, antes de leerlo, por favor, observe cómo aquí se hacen una serie de preguntas. Prima di leggere, osservate come in questi due passaggi, in questi due versetti, c'è una serie di domande Que llevan el pensamiento cada vez hacia atrás. che portano il nostro pensiero ogni volta più indietro. Leamos, por favor. Adesso leggiamo. 10, 14 y 15. Capitolo 10, versetti 14 e 15. Come dunque invocheranno essi colui nel quale non hanno creduto? E come crederanno in colui del quale non hanno udito parlare? E come udiranno se non vi è chi predichi? E come predicherà altri se non è mandato? Siccome è scritto, quanto sono belli i piedi di coloro che evangelizzano la pace, che evangelizzano le cose buone. Este capítulo 10 es un gran pasaje del Nuevo Testamento. Questo capitolo 10 ai Romani è un gran passo del Nuovo Testamento. Hoy voy a explicar, si el Señor lo permite, nada más que 2 versículos. Io voglio spiegare ora soltanto non più di 2 versetti. Al final de nuestro viaje por Italia, si el Señor lo permite, Alla fine del nostro viaggio per l'Italia, se Dio lo permette, trataré de explicar con más amplitud la primera parte de todo este capítulo. cercherò di spiegare con maggiore ampiezza la prima parte di tutto. Pero lea en su casa de rodillas este gran capítulo 10 de Romanos. Ma vi prego di leggere a casa in ginocchio questo grande capitolo 10 dell'Epistola ai Romani. Lo que está envuelto en el llamado, en el nombre de Cristo, Ciò che è avvolto o contenuto nella chiamata en el nombre de Cristo, nel nome di Cristo, no es algo que puede ocurrir en el vacío. non è qualcosa che può accadere nel vuoto. Ocurre, según Pablo, Secondo Paolo ciò accade ocurre en el contexto, en el ambiente creado nel contesto, nell'ambiente creato por la proclamación del Evangelio. dalla proclamazione dell'Evangelo. Pablo formula varias preguntas Paolo formula qui varie que, domande como hemos dicho, llevan el pensamiento hacia atrás. e, come abbiamo detto, sono domande che ci portano il nostro pensiero sempre passo dopo passo più indietro. Pero si ahora nos ponemos estas ideas de Pablo, las ponemos en el orden en que ocurren en nuestra experiencia, Però se noi vogliamo mettere queste domande di Paolo nell'ordine nel quale avvengono nella nostra esperienza, entonces hay que ver 5 pasos. allora noi dobbiamo vedere 5 passi Se los voy a mencionar. e voglio menzionare. Primero tiene que haber mensajeros enviados. Prima di tutto è necessario che ci siano dei messaggeri mandati. En segundo lugar, estos mensajeros tienen que hacer una proclamación. In secondo luogo, questi messaggeri devono fare una proclamazione. En tercer lugar, In terzo luogo, esto determina el oír por parte de los destinatarios. questo dà origine all'udire da parte dei destinatari della En predicazione. cuarto lugar, este oír conduce a la fe. E in quarto luogo questo ascolto conduce gli ascoltatori alla Y fede. en quinto y último lugar, E in quinto e ultimo luogo hay un llamado en el nombre del Señor. c'è una chiamata nel nome del Signore. Por favor, lea otra vez ahora el verso 14. Leggiamo un'altra volta ora il Y versetto se 14. va a dar cuenta que el pensamiento va hacia atrás, pero que la experiencia es la que acabamos de decir. E allora vi renderete conto che il pensiero in questo versetto va sempre all'indietro,
ma che nella nostra esperienza invece noi lo realizziamo andando avanti. Allora, come dunque invocheranno essi colui nel quale non hanno creduto? E come crederanno in colui del quale non hanno udito parlare? E come udiranno se non vi è chi predichi? E come predicherà altri se non è mandato? Siccome è scritto: quanto sono belli i piedi di coloro che evangelizzano la pace, che evangelizzano le cose buone. Entonces el primer punto, ¿cuál era? Allora, il primo punto qual era? Tiene que haber mensajeros enviados. È necessario che vi siano dei messaggeri mandati. Aquí, queridos hermanos, se subraya la responsabilidad de los mensajeros. Qui dunque, cari fratelli, è sottolineata la responsabilità dei messaggeri, dei testimoni. Hay que destacar la majestad, la dignidad del mensaje que tenemos para dar. Bisogna mettere in rilievo la maestà La e la dignità del messaggio che noi dobbiamo portare. En segundo lugar, estos mensajeros tienen que hacer una proclamación. In secondo luogo, il messaggero è quello che deve fare una proclamazione. Esto pone límites a nuestro tema. E questo pone dei limiti al nostro tema. Lo que tenemos que dar explicar son los hechos redentores. Ciò che noi dobbiamo dare o spiegare sono i fatti della redenzione. Aquí se subraya la base escritural que tiene que tener la predicación. E qui viene sottolineata la base scritturale che deve avere la nostra predicazione. En tercer lugar, in terzo luogo, esto determina el oír por parte de los destinatarios. Questo è ciò che determina la voglia di udire da parte dei destinatari della predicazione. Es esencial que ellos escuchen a Dios y no a nosotros. È essenziale che essi, gli ascoltatori, ascoltino Dio e non noi. Aquí se subraya, queridos hermanos, la responsabilidad tanto del predicador como de la congregación. Ebbene, qui allora è sottolineata tanto la responsabilità del predicatore come la responsabilità della congregazione. Tiene que haber un sentido de reverencia, de temor delante de Dios. Ci deve essere un senso di riverenza e di timore davanti a Dio. Siamo davanti a Dio. Tiene que haber un ambiente espiritual en la asamblea. Ci deve essere dunque un ambiente spirituale nell'assemblea que permita que cuando el predicador habla la gente escuche a Dios. Che permetta che quando il predicatore parla la gente possa ascoltare Dio. En cuarto lugar, este oír conduce a la fe. In quarto luogo, questo ascoltare conduce l'anima alla fede. La fe que tiene que venir como respuesta. La fede che deve sorgere come risposta. Y que enseguida voy a tratar más en detalle. E che dopo tratterò ancora più dettagliatamente. Y por último está el llamado en el nombre del Señor. E per ultimo c'è la chiamata nel nome del Signore. Pero notemos que este llamado solo se puede hacer. Però notiamo che questa chiamata si può fare unicamente si todo lo anterior ha tenido lugar. Se tutto ciò che abbiamo visto prima è stato eseguito, ha avuto luogo. Que haya mensajeros enviados. Ossia, se c'è stato dei messaggeri veramente mandati. Que ellos tengan una proclamación que hacer. Se essi hanno veramente una proclamazione divina da fare. Que los oyentes escuchen. E se gli ascoltatori hanno veramente ascoltato. Y que mediante este oír pueda engendrarse la fe. E se mediante questo ascolto si è potuta generare in loro la fede. Todo el pensamiento del apóstol Pablo en este capítulo se resume en el versículo 17. Allora, tutto il pensiero dell'apostolo Paolo in questo capitolo 10 si riassume adesso nel versetto 17. La fede dunque è dall'udito, e l'udito è per la parola di Dio. En el verso 14, nel versetto 14 hay dos preguntas. Ci sono due domande. Lea la seconda, por favor. Leggiamo la seconda domanda che dice: e come crederanno in colui del quale non hanno udito parlare? Hay allí las preposiciones que son comunes en nuestra lengua italiana y española. Ci sono qui le preposizioni che sono comuni tanto nella lingua spagnola come nella lingua italiana. Pero en el original griego, ma nell'originale greco del Nuovo Testamento hay una parte donde no hay preposición. C'è una parte dove non esiste la preposizione. Voy a leer lentamente, como yo lo sé en español, la segunda pregunta del versículo 14. Io voglio leggere lentamente la seconda domanda del versetto 14, come è nella lingua spagnola. ¿Cómo creerán en aquel? Come crederanno in colui de quien no han oído? Del quale non hanno udito?
Allí cuando dice del cual no han oído, del quale non hanno udito, algunos comentaristas, alcuni commentatori, yo tengo en mi casa más o menos 30 comentarios de la carta a los romanos. io ho in casa mia almeno 30 commentatori, 30 libri di commento alla lettera dei Romani. Más de 10 de estos comentaristas Più di 10 di questi commentatori aclaran que el original puede ser traducido allí chiariscono che l'originale potrebbe essere tradotto così, con la expresión que dice del cual no han oído, con l'espressione del quale non hanno udito. pero también se puede poner la preposición a quien no han oído. Però si può anche tradurre con la preposizione il quale non hanno udito. Este punto es muy importante. Ebbene, questo punto è molto importante. Por favor, les ruego que no vaya a creer que esto lo estoy inventando. E vi prego di non credere che io stia inventando questo. No me permitiría nunca. Muy bien en la versión de Diodati. È molto ben tradotta nella versione di Diodati. Esta es una aclaración que los comentaristas hacen E questa è una relazione che i commentatori stessi para que fanno podamos entender mejor el texto. perché possiamo intendere meglio il testo. Hay un punto en esta cláusula C'è un punto in questa clausola que muestra che mostra que cuando el Evangelio es proclamado che quando l'Evangelo è proclamato por mensajeros enviados por Dios, da messaggeri veramente inviati da Dio, ocurre una cosa muy importante. accade allora una cosa molto importante. Escúchela con E atención. ascoltatela con attenzione. ¿Qué es lo que ocurre? Cos'è che accade? Cuando el Evangelio es proclamado por mensajeros enviados por Dios, Quando l'Evangelo è proclamato da messaggeri mandati da Dio, el que es escuchado es Cristo mismo. colui che viene ascoltato, cioè l'ascoltatore sta ascoltando Cristo stesso. Leamos otra vez Leggiamo un'altra la volta. segunda pregunta de Romanos 10:14, La seconda domanda di Romani 10,14, como está allí. come è scritta qui. E come crederanno in colui del quale non hanno udito? Y ahora leamos en lugar del cual, ponga al cual. E come crederanno a colui del quale non hanno udito? ¿Está claro? È chiaro? Mire, supongamos que yo tuviera un mensaje que transmitirles a ustedes Supponiamo che io abbia un messaggio da trasmettere a voi de un hermano en la fe que estuviera en Argentina, di un fratello in fede che si trova in Argentina. que se llamara García, por ejemplo. Mettiamo che si chiamasse Garcia questo Una cosa fratello. es que yo les hablara de García, Una cosa è che io vi parli di Garcia que yo les hablara de él, e che io vi parlassi di lui. y entonces ustedes escucharan algo acerca de él. E allora voi avete ascoltato qualcosa a riguardo di lui. Pero otra cosa distinta sería que escucharan a García. Ma una cosa ben diversa sarebbe se voi poteste ascoltare Garcia stesso in persona. Cuando nosotros predicamos, Ebbene, quando noi predichiamo, cuando yo predico, quando io predico, una cosa es que la gente escuche lo que yo digo acerca de Cristo, una cosa è che la gente ascolti ciò che io dico riguardo di Cristo, y otra cosa es que a través de mis palabras escuche a Cristo. ma un'altra cosa ben diversa e ben più importante è che la gente stia ascoltando attraverso le mie parole Cristo stesso. Esto es lo que tiene que ser entendido. E questo è ciò che deve essere ben compreso. El compromiso personal que implica la fe, L'impegno personale que está che implicado, sta implicato nella fede dipende dipende de que se produzca un encuentro del fatto che si produca un incontro entre el alma del hombre que escucha tra l'anima dell'uomo che sta ascoltando y las palabras del mismo Señor de la gloria. e le parole dello stesso Signore della gloria. El Señor dice esto en varios lugares. Il Signore dice questo in vari luoghi. Dice: el que oye mi palabra Per esempio dice colui che ascolta la mia parola y cree al que me ha enviado, e crede a colui che mi ha mandato tiene vida eterna. ha vita eterna. No hay ninguna duda Non c'è nessun dubbio de la permanencia actual de aquella palabra de Cristo. della permanenza attuale di quella parola di Cristo. Pablo puede decir Paolo può dire que él predique el evangelio de la gloria de Cristo, che egli sta predicando l'Evangelo della gloria di Cristo, que es la imagen de Dios, che è la immagine di Dio, porque la predicación que convierte al alma perché la predicazione che può convertire l'anima es aquella predicación è quella predicazione en la que Cristo está presente, nella quale Cristo è presente, con su poder y con su verdad. con la sua potenza e con la sua verità.
¿Lo tiene claro, querido hermano? Lo avete compreso chiaramente, cari Vuelva a fratelli? su casa esta noche. Ritornando alla vostra casa stasera, Lea de rodillas otra vez este gran capítulo 10 de Romano. leggete un'altra volta in ginocchio questo capitolo 10 dell'Epistola ai Romani. Pídale al Señor que le explique lo que yo no les sé explicar. E domanda a Dio che Dio ti spieghi ciò che io non so spiegarti. Y a partir de ahora, querido hermano, E cominciando da questo momento, si caro no fratello, lo ha hecho antes, se non lo hai fatto prima, cada vez que venga a la reunión de predicación del Evangelio, ogni volta che tu verrai alla predicazione dell'Evangelo, recuerde que lo más importante ricordati che la cosa più es importante que las almas que están presentes è escuchen a Cristo. che le anime che sono presenti hanno bisogno di ascoltare Cristo. Esto pone sobre cada uno de los que predican o que enseñan E questo mette sul capo di ciascuno che predica o che insegna una grave responsabilidad. una grave responsabilità. Si usted no ha escuchado a Dios estos días, Se tu non hai ascoltato Dio in questo giorno, es porque todo en el púlpito depende de la obra del Espíritu Santo. è perché Todo en el púlpito, si non hai ascoltato. si no ha escuchado a Dios. Se non hai ascoltato Dio in questo giorno è Es porque todo en el púlpito perché tutto nel pulpito depende de la obra del Espíritu dipende Santo. dall'opera dello Spirito Santo. Si usted no ha escuchado a Dios ayer y hoy, E se tu non hai ascoltato Dio ieri, neanche oggi, la culpa es mía. la colpa è mia. Sì. Mire qué humillante, querido hermano. Pensate com'è umiliante, Mire qué solemne que es eso. osservate com'è solenne tutto ciò. Usted recordará que en una ocasión Voi ricorderete che in una occasione el Señor le pidió prestado un barco a Pedro. il Signore chiese in prestito la barca a Pietro Le dijo a Pedro que lo dejara subir a su barco e disse a Pietro: lasciami salire sulla tua barca. y él alejó un poco el barco de la costa E poi fece allontanare un po' la barca dalla para costa predicar a la gente que estaba allí. per poter predicare alla gente che era lì. La barca se transformó en un trono La barca si può dire che si è trasformata in un trono cuando lo ocupó Cristo. quando Cristo occupò quella barca. El pensamiento, querido hermano, es muy serio. Il pensiero, miei cari fratelli, dunque è molto serio. El púlpito tiene que transformarse en un trono Il pulpito si deve trasformare in un trono porque Cristo quiere hablar. perché Cristo vuole parlare. Esta es la responsabilidad del que predica. E questa è la responsabilità di chi predica Es la responsabilidad de cada congregación. ed è la responsabilità di ogni assemblea Es la responsabilidad de usted como creyente, querido hermano. ed è la responsabilità vostra, cari fratelli, come credenti. Venir a la iglesia cuando se predica el Evangelio Venire all'assemblea quando si predica l'Evangelo con un espíritu que se dé cuenta de esta gran realidad. con uno spirito che si rende conto di questa grande realtà. Quiero subrayar Voglio que sottolineare lo que decimos de la predicación en público aquí che ciò che noi abbiamo detto della predicazione in pubblico qui vale también cuando cualquier creyente da testimonio personal en una conversación. vale anche quando qualunque credente sta rendendo la sua personale testimonianza conversando con qualcuno. No conozco a ninguno que haya venido a Cristo Io non conosco qualcuno che sia venuto a Cristo que no haya venido por intermedio de un amigo o de un pariente, che non sia venuto a Cristo per mezzo di un amico o di un parente que le habló, que oró por él, che gli ha parlato, che ha pregato per lui que ha tenido paciencia. e che ha avuto pazienza. Yo he venido a Cristo por el trabajo de un joven donde yo trabajaba. Io sono venuto a Cristo per mezzo del lavoro di un giovane dove io lavoravo. Durante un año me habló del Evangelio Lui per un anno mi ha parlato y dell'Evangelo yo no quería saber nada del e io Evangelio. non volevo sapere niente Y dell'Evangelo. al fin un día, para sacármelo de encima, E alla fine un giorno per dargli questa soddisfazione, togliermelo di torno, dije, bueno, una vez voy a asistir a la iglesia. ebbene gli ho detto, per una volta verrò ad assistere all'assemblea. Y yo le dije que yo a las 6 de la tarde no quería ir a la iglesia. E io gli dissi che alla sera, alle 6 del pomeriggio, Yo no quería ir a la iglesia. io non volevo andare Porque yo tenía el all'assemblea, hábito de ir a los partidos de fútbol perché io avevo l'abitudine di andare a vedere la partita di football, o al cine, oppure andare al cinema, o me iba a una playa. oppure andavo alla spiaggia. Como un domingo a la noche a mí se me iba a ocurrir ir a una iglesia. E come poteva pensare una domenica pomeriggio di andare in un'assemblea? Esto no entraba en mi cabeza. Questo non entrava affatto nella mia Entonces testa. fui una vez un domingo a la noche. E allora sono andato per dargli soddisfazione una sera.
Como yo no quería ir a la noche, e siccome io non volevo andare alla sera, y yo quería ir solamente domingo a la mañana, e io volevo solo andarvi alla domenica mattina, ellos en la mañana solamente tenían la cena del Señor. ma loro alla domenica mattina avevano soltanto la cena del Y Signore. entonces yo, que era incrédulo, asistía, me sentaba detrás a la cena del Señor. E allora io alla domenica mattina andavo, dato che ero incredulo, mi sedevo in fondo e assistevo alla cena del Signore, perché non volevo andare di sera. Aprendí mucho sobre Cristo en la cena del Señor. Ebbene, devo dirvi che ho imparato molto a riguardo di Cristo assistendo alla cena del Yo Signore. no entendía todo lo que hacían, Io non comprendevo tutto quello che essi facevano, pero escuchaba que muchos hermanos varones se levantaban a orar ma io ascoltavo molti uomini che si alzavano e pregavano y que no le pedían a Dios que los salvase, sino que daban gracias porque ya eran salvos. e non domandavano a Dio che li salvasse, ma rendevano grazie perché loro erano già salvati. Después había otros hermanos que daban un mensaje de la Biblia. E poi c'erano altri fratelli che davano qualche breve messaggio della Bibbia Después partían el pan y lo comían. e dopo rompevano il pane, lo mangiavano Y después tomaban el vino. e poi prendevano il vino. Yo cuento todo esto, querido hermano, Io vi racconto tutto questo, cari fratelli, porque estoy seguro que siempre detrás de una persona que salva hay uno que trabaja. perché voglio dirvi che dietro a una persona che si salva c'è una persona che sta lavorando per lui. Y casi nunca ese que trabaja es el que predica. E quasi mai costui che sta lavorando per quell'anima è un predicatore. Muchas veces nosotros asignamos la conversión de una persona principalmente al esfuerzo del predicador. Molte volte noi assegniamo la conversione di un peccatore a un predicatore, Pero el verdadero esfuerzo lo ha hecho otra persona. ma in realtà il vero sforzo può averlo fatto un'altra En el persona. tribunal de Cristo veremos cómo el Señor recompensa a esos que han trabajado así. E nel tribunale di Cristo noi vedremo come Cristo ricompenserà costoro che hanno lavorato forse nascostamente per il Signore. Tengo un último punto esta noche. Ho un ultimo punto questa Es sera, un poco largo, è un po' lungo, pero escúchelo con atención. però abbiate pazienza, ascoltatelo con attenzione. Nuestra predicación tiene que consistir en una exposición del texto bíblico Ripeto, la nostra predicazione deve consistere nella esposizione di un testo biblico, porque una necesidad básica de la iglesia de hoy perché una delle necessità fondamentali della Chiesa d'oggi consiste en restaurar la autoridad del púlpito. consiste nel restaurare l'autorità del pulpito o della predicazione. Esta autoridad no depende de la capacidad de los predicadores. E questa autorità non dipende dalla capacità del predicatore. La autoridad del púlpito cristiano L'autorità del pulpito cristiano es el reflejo de la gloria de la palabra de Dios. è il riflesso della gloria della parola di Dio. La autoridad no reside en los hombres que predican o enseñan. L'autorità non risiede negli uomini che predicano o insegnano. La autoridad del púlpito cristiano L'autorità del pulpito cristiano es el reflejo de la gloria de la palabra de è Dios. il riflesso della gloria della parola di Dio. Los que predican y los que enseñan Coloro che predicano e coloro che insegnano tienen que desplegar ante la conciencia de todos devono spiegare davanti alla coscienza di tutti gli ascoltatori la autoridad y la gloria de la palabra de Dios. l'autorità della gloria della parola di Dio. La autoridad y la gloria de la palabra inspirada. L'autorità e la gloria della parola ispirata. La tendencia que tienen algunos de tratar los temas prácticos La tendenza che alcuni hanno di trattare dei temi pratici quita vigor al mensaje. toglie vigore al messaggio. ¿Por qué? Perché? Porque en ese caso Perché in questo caso el hombre sigue en el mundo de las cosas, l'uomo continua nel mondo delle cose, sigue en el mundo de los sentidos, continua nel mondo dei sensi, sigue pensando en lo que pasa debajo del sol. continua a pensare a ciò che accade sotto il sole. Y en ese caso, E in questo caso el hombre sigue creyendo que su propio criterio es suficiente. l'uomo continua a credere che il proprio criterio personale è già sufficiente. Nuestra responsabilidad como predicadores Ma la nostra responsabilità come predicatori no consiste en defender a la Biblia, non consiste nel difendere noi la Bibbia, pero sí consiste en establecer la autoridad de la Biblia. ma consiste nello stabilire l'autorità della Bibbia. La autoridad de la palabra de Dios L'autorità della parola di Dio es tal que ella è tale che essa saca al hombre del mundo de los sentidos
distacca l'uomo dal mondo dei sensi, lo saca dell'atmosfera morale o immorale in che vive, lo distacca dall'atmosfera morale o immorale in cui esso vive y lo traslada al mundo de las ideas de Dios. e lo trasferisce al mondo delle idee e dei pensieri di Dio. Las escrituras se dirigen a la más profunda conciencia del hombre. Le scritture si dirigono alla coscienza più profonda dell'uomo La predicación coloca al hombre e la predicazione colloca l'uomo bajo una autoridad superior a su conciencia. sotto l'autorità che è ben superiore alla sua propria coscienza. Esta autoridad reside en la palabra de Dios. E questa autorità risiede nella parola di Dio. La predicación recibe el sello de la autoridad divina La predicazione riceve allora il suggello dell'autorità divina cuando consiste quando consiste en una exposición de la Sagrada Escritura. in una esposizione della Sacra Scrittura. La predicación del Evangelio es un anuncio claro, La predicazione dell'Evangelo è un annunzio chiaro, vigoroso, autoritativo. vigoroso ed autorevole. Para que sea autoritativo, E perché sia autorevole tiene que tener como punto de apoyo deve avere come punto d'appoggio el texto bíblico. il testo biblico. Para que sea autoritativo, E perché sia autorevole tiene que consistir deve consistere en una explicación del texto revelado por Dios. in una spiegazione del testo rivelato da Dio. La Biblia no necesita defensores, La Bibbia non ha bisogno di difensori, la Biblia necesita expositores. la Bibbia ha bisogno di espositori. Notemos el vigor de la exhortación apostólica. E notiamo il vigore della esortazione apostolica. Te encarezco delante de Dios, Io ti protesto davanti a Dio, te mando delante de Dios ti comando davanti a Dio que prediques la palabra. che tu predichi la parola, abbiamo letto. Pablo dirige así una gran palabra a Timoteo Paolo dirige così una grande parola al giovane y Timoteo le dice que lo hace a la vista de Dios. e desidera che lui la realizzi davanti a Dio. El gran apóstol deja frente al discípulo Il grande apostolo lascia davanti all'apostolo, al giovane Timoteo, la impresión indeleble l'impressione incancellabile del lugar básico y fundamental del luogo basico e que fondamentale la deidad de Cristo, che è la verità di Cristo, che la deità di Cristo tiene que ocupar deve occupare en nuestra enseñanza y en nuestra prédica. nel nostro insegnamento e nella nostra predicazione. Él habla de Jesús el Señor Egli parla di Gesù, il Signore, y lo describe como aquel e lo descrive come colui que juzgará a los vivos y a los muertos. che giudicherà i vivi e i morti. Él habla con autoridad. Egli parla con autorità. Pablo estaba viviendo en la expectativa del inminente retorno del Señor, Paolo stava vivendo nell'aspettativa dell'imminente ritorno del Signore, que ha de venir a ser visible, que ha de manifestarse. che dovrà venire, farsi visibile, manifestarsi. ¿Qué es lo que le encarga? E cos'è che lui esorta Timoteo a fare? Le encarga que predique la palabra. Gli dà l'incarico o insiste che lui predichi la parola. Es una orden tajante. È un ordine intaccante. Así el anciano apóstol, Così l'anziano apostolo, en la espera del martirio, nell'attesa di essere martirizzato, pone sobre los hombros de Timoteo mette sulle spalle di Timoteo la gran responsabilidad que él mismo la grande responsabilità che esso stesso había llevado durante años. aveva portato durante anni ed anni, Y solemnemente le transfiere esta responsabilidad e gli trasferisce solennemente questa stessa en responsabilità la presencia de Dios nella presenza di Dio y de Jesús el Señor. e di Gesù il Signore. Detengámonos otra vez Tratteniamoci un'altra volta y reflexionemos. e riflettiamo. ¿Cuánto de esta concepción majestuosa del Evangelio Quanto di questa concezione maestosa dell'Evangelo falta en nuestra predicación? manca nella nostra predicazione? ¿Cuánto de esta concepción majestuosa del Evangelio Quanto di questa concezione maestosa dell'Evangelo falta cuando yo predico? manca quando io predico? La predicación tiene que estar caracterizada La predicazione deve essere caratterizzata por aquella dignidad da quella dignità que proviene de la conciencia che proviene dalla coscienza de que uno es un embajador, del fatto che un credente è un ambasciatore, un funcionario del rey. è un funzionario del re,
pero también tiene que estar acompañada ma deve essere anche accompagnata por esa nota de autoridad da questa nota di autorità que obliga al respeto, che obbliga al rispetto, a un escuchar cuidadoso, obbliga ad un ascolto attento, a una reacción reverente por parte de los que oyen. ad una reazione riverente da parte di colui che ascolta. Para todo esto, Timoteo tiene que predicar la palabra. Ed è per tutto ciò che Timoteo ha l'obbligo di predicare la parola, ha il dovere di predicare la parola. El término palabra allí Il termine parola in questo passaggio se refiere al cuerpo completo de la verdad revelada. si riferisce al corpo completo della verità rivelata. El predicador tiene que presentar Il predicatore deve presentare no cuestiones del día, non le questioni del giorno, política o económica. politica o economia, No tiene que presentar una filosofía de las cosas negadas por la Biblia. non deve presentare una filosofia delle cose negate nella Bibbia O basadas en teorías no probadas por la ciencia. o basate in teorie non basate sulla scienza. No tiene que presentar los asuntos que están de rigurosa actualidad, Non deve presentare dei fatti che sono di rigorosa attualità umana ni los que aparecen en los titulares de los diarios. e neppure, ripeto, ciò che appare nei titoli dei giornali. El predicador no puede elegir su mensaje, Il predicatore non può scegliere il suo messaggio, no tiene alternativa. non ha alternativa. Él tiene que predicar la palabra. Egli deve predicare la parola. Si alguno tiene que penetrar en las cosas profundas de Dios, E se qualcuno vuole penetrare nelle cose profonde di Dio, ese es el predicador. questo è il predicatore. El alma humana es una cosa muy profunda. L'anima umana è qualcosa di molto profondo El resultado del pecado es una cosa profunda. e il risultato prodotto dal peccato è anche una cosa molto El profonda. juicio de Dios es profundo. E anche il giudizio di Dio è una cosa La profonda. eternidad es una cosa profunda. L'eternità stessa è una cosa profonda. Y la más profunda de todas las realidades E la più profonda di tutte le realtà es la cruz. è la croce. La cruz es la más profunda de todas las realidades, La croce è la cosa più profonda di tutte le realtà, porque ella determina, perché essa determina más que ninguna otra cosa, più che tutte le altre cose nuestras convicciones le nostre convinzioni sobre el hombre, sull'uomo, sobre la historia y sobre Dios. sulla storia e sopra Dio. La cruz es el punto central de toda la historia humana La croce è il punto centrale di tutta la storia y umana de toda la revelación divina. e di tutta la rivelazione divina. Es por medio de la cruz È per mezzo della croce que penetramos en lo profundo del corazón de Dios. che noi possiamo penetrare nel profondo del cuore di Dio. Cristo tiene que estar presente en el púlpito, Cristo deve essere dunque presente nel pulpito, pero para que esté presente en el púlpito, ma perché egli sia presente nel pulpito, Él tiene que ser el Señor de la vida egli deve essere il Signore della vita y el Señor de la congregación. e il Signore della congregazione. Una de las mayores necesidades de la iglesia y del mundo Una delle maggiori necessità della Chiesa e del mondo es que se levanten hombres è che si alzino uomini que consagren su vida al estudio sistemático de la Biblia. e che sorgano degli uomini che consacrino la loro vita allo studio della Bibbia. Hombres que no busquen el éxito, Uomini che non cercano il successo, hombres que por encima de todo uomini che al di sopra di tutte le cose busquen al Señor en su palabra. cercano il Signore nella sua parola. Todo su ministerio de predicación, hermano, Tutto il tuo ministerio, fratello, di predicazione tiene que regirse por la gran visión deve reggersi per la grande missione, de lo que Dios, per la grande visione de lo que Dios va a hacer di ciò che Dio va a fare por medio de la palabra de Él. per mezzo della sua propria parola. Deje de lamentarse de su incapacidad. Cessa di lamentarti delle tue proprie incapacità. Dios nunca ha contado con su capacidad. Dio non ha mai contato con le tue capacità. Si quiere ver nuevos actos creadores de Dios, Se tu vuoi vedere dei nuovi atti creativi di Dio, dé a la gente la palabra de Dios. dai alla gente la parola di Dio. Los que predican y los que enseñan Coloro che predicano e coloro che insegnano ven con frecuencia vedono con frequenza cómo se efectúa el milagro más grande. come si effettua il miracolo più
il più grande dei miracoli. ven cómo se efectúa el milagro Vedono come si effettua il miracolo de que las vidas sean transformadas. del fatto che le vite si trasformano. ¿Quién puede hacer esto? E chi può fare questo? Esto solamente lo hace Cristo Questo lo fa solamente Cristo por la palabra de su potencia. per mezzo della parola della sua potenza. Nuestra predicación tiene que ser una predicación expositiva, La nostra predicazione deve dunque essere una predicazione espositiva, porque la finalidad última, perché lo scopo ultimo, el verdadero objetivo, il vero obiettivo, al predicar o al enseñar, quando si predica o si insegna, consiste en colocar a los hombres consiste nel collocare gli uomini en la presencia de Dios. nella presenza stessa di Dio. Esto es lo que tenemos que procurar, queridos hermanos. Questo, cari fratelli, è quello che noi dobbiamo procurare. Cuando damos testimonio personal, Quando rendiamo testimonianza personale, cuando predicamos o cuando enseñamos, quando predichiamo o quando insegniamo, esta es la finalidad última, questo è l'ultimo, il fine, lo scopo ultimo, el verdadero objetivo. è il vero obiettivo, Consiste en colocar a los hombres en la presencia de Dios. che consiste quindi nel collocare gli uomini nella presenza stessa di Dio. Te encarezco delante de Dios E Paolo dice, io ti protesto nella presenza di Dio y del Señor e Jesucristo, del Signore Gesù Cristo, que juzgará a los vivos y a los che muertos giudicherà i vivi e i morti en su manifestación y en su reino, nella sua manifestazione e nel suo regno, que prediques la palabra. che tu predichi la parola. Amen.